Sono 78 gli spettacoli che compongono la stagione 2013-2014 dello Stabile presentata stamani. Nella loro varietà danno un quadro preciso di quanto offra la scena italiana, forse addirittura di più, se è vero come è vero, che le proposte spaziano dai grandi classici, Shakespeare, Goldoni rivisitato, Wilde, Miller, Gogol, agli autori moderni, Salta Pirandello quest'anno. Con attori attesi, quali Alessandro Gassman, da scoprire sul palcoscenico come Pierfrancesco Favino. Una stagione che guarda molto alla musica, prima ancora che al musical, con la presenza fra l'altro di un flauto magico diretto da Peter Brook. Una stagione che ritrova la danza e il balletto, che punta molto sulle contaminazioni e riscopre l'anima antica e primigenia del Politeama Rossetti. Una stagione di teatro puro, che paga solo un tributo alla televisione, all'interno della quale i rimandi alle realtà locali sono notevoli. Si parte come noto con magazzino 18 dedicato all'esodo, si prosegue con una giovinezza enormemente giovane che riflette su Pasolini, ma ci sarà spazio anche per qualche atteso ritorno, per la prodo in sala Bartoli del fenomeno dell'estate scorsa all'onda dell'incrociatore, e per altri intrecci, nonché, ma questa è una passione personale per quei fenomeni degli Oblivion.